Buongiorno Il vantaggio dell'Atalanta dopo 4 minuti con Lokman Di Maria Il traversone verso Milik La palla scorre Locatelli Destro di Locatelli Sopra la traversa Prima visaglia della Juventus Al dodicesimo minuto Di Maria Va a ricevere il pallone Di Maria Di Maria Kradrybic Di Maria Di Maria Di Maria Musso La va a bloccare Di Maria Da solo c'è l'inserimento da parte di Rabiot Senza palla Chiuso Poi arriva Locatelli Locatelli Grande numero Locatelli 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 Chiuso Poi ancora contatto Attenzione Attenzione al contatto all'interno dell'area di rigore Ancora Di Maria Protestare con il direttore di gara Altro episodio dubbio Vediamo la decisione dell'arbitro Calcio di rigore per la Juventus Calcio di rigore per la Juventus Nettissimo Per il fallo di Ederson su Niccolò Fagioli Fischia l'arbitro Ricorsa Di Maria Parte il tiro di Di Maria La palla in rete Il pareggio della Juventus Il cuore Ai tifosi della Juventus Del fideo campione del mondo Meritato pareggio 1 a 1 Al venticinquesimo Anche il Di Maria Di Maria Ha guardato in quell'angolo E poi ha calzato davvero In quell'angolo lì Si riparte Partita molto calda C'era da aspettarselo Di Maria Con il tacco per Fagioli Fagioli ha cross in mezzo Attenzione Il 2 a 1 per la Juventus È meraviglioso 34esimo Arek Milik Al volo Di prima intenzione Di controbalzo La mette in gol Rivediamo qui Di Maria Tagliato fuori Mele Con il cross di Fagioli È arrivato Milik Di controbalzo Grande gol 2 a 1 per la Juventus Scalvini punta la porta Lì vicino per Lokman Lokman è raso terra Attenzione Va l'Atalanta La palla in rete Il gol del pareggio Al 46esimo minuto Con la firma La palla di Mele 2 a 2 il punteggio Danilo Lo vuole fermare Bocà Dribbling Bocà Traversore in mezzo Attenzione Colpo di testa La palla in rete Il gol di Lokman 2 a 3 L'Atalanta ha ribaltato tutto Il giro di 7 minuti In questa ripresa La doppietta di Lokman Di Maria La finta per Danilo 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 3 a 3 Grandissimo schema Della Juventus Destro di Danilo Alle spalle di Busso Siamo di nuovo pari Partita Folle qui allo stadium Si aprono le baglie Atalantine Grande schema Della Juve Toloi prende la mira Toloi si inserisce Toloi Toloi Scesdi E poi palla In calcio d'angolo Finisce qui La partita All'Allianz Stadium Juventus Atalanta Si dividono la posta In palio Termina 3 a 3 Nella partita Apo Scesdi L'Allianz Stadium Sì Apo